chiunque, amen. È vero, però nel nostro spirito c'è un ragionamento più superiore. Per questo che è importante, questo dice, in lui, quando prima che si conoscessi mamma, papà e i tuoi genitori, anzi, prima si conoscano i tuoi nonni, anzi, prima si conoscano i tuoi bisnonni, prima. Sto parlando di tanti secoli, dice il Signore che tu e io siamo stati eletti prima della creazione. Amen. Allora domandati questo, parla alla tua anima come faceva il salmista Davide, le parlava alla sua anima, le diceva: anima mia, perché ti affliggi? Anima mia, perché non capisci? Anima mia, perché non resiste? Perché quando tu il passato ti passa la fattura, quando il passato ti reclama, quando il passato dice tu non puoi essere un figlio di Dio. E questo è il problema che abbiamo tutti. L'essere un figlio di Dio qui in terra è il problema più complicato per tutta la cristiandà. Cristiano si può essere, però figlio di Dio. Ma il diavolo non viene a attaccare la tua cristiandà e non ti dice tu sei un cristiano? Forse, io dicevo l'altra volta in spagnolo, non so che lingua, dicevo già la parola cristiano, la parola evangelico, la parola protestante, la parola cattolico sono dei titoli, dei nomi che noi abbiamo, però che sono stati così manomessi, no? Perché questo cristiano, guarda cosa fanno i cristiani, guarda questo. Però le sto parlando e purtroppo, dico purtroppo, siamo cresciuti con questa mentalità. L'altra volta mi diceva uno: ma la parola cristiano è corretta? Sì, le dico. Perché? Perché la parola cristiano viene da Cristo. È vero o non è vero? Che la parola cristiano viene da Cristo. Vuol dire che se io sto parlando di cristiano vuol dire che sono discepolo di Cristo. È vero, però ti voglio dire, no? E se tu parli evangelico, anche, no? Evangeli si capisce che di qualche maniera ha una struttura, anche se confonde con religione. Per questo che, però se noi cresciamo come evangelici, cresciamo come cristiani, va benissimo, però se noi impariamo a crescere come figli di Dio, non ti funziona il cristianesimo, non ti funziona l'essere evangelico, non ti funziona l'essere, come si chiama, protestante. Per questo che il libro dei Romani capitolo 8 dice che prima siamo figli. Non so se l'avete letto. Amen, capitolo 8 del Romani dice che, se non lo leggiamo un attimino già, torniamo, amen, prima sia versetto, infatti, 14, infatti, se cercate questa parte che prima siamo figli, poi siamo eredi, poi siamo coeredi, questa è molto importante, già? Ok, però dice qui versetto 14, se ce l'avete in Romani, sempre nel libro Romani: infatti tutti quelli che sono guidati dallo Spirito di Dio sono figli di Dio, e voi non avete ricevuto lo spirito di servitù, di schiavitù, per ricadere nella paura, ma avete ricevuto lo spirito di adozione, mediante il quale gridiamo Abba Padre. E lo Spirito stesso attesta insieme al nostro spirito che siamo, che cosa? Figli di Dio. E in altre parole, lo Spirito Santo non attesta che tu sei cristiano, che sei evangelico. No, va bene, continua a essere evangelico, diamo una chiesa, sì, perché dobbiamo stare, amen, però lo più importante è che tu capisci che come figlio di Dio, per dire, siamo una famiglia. Per questo dice che già non siamo stranieri, già non siamo, fuori della creazione del terreno. Dice siamo figli di Dio e siamo membri della famiglia di Dio. Siamo la famiglia di Dio. In altre parole, versetto 17 dice: e se siamo figli, Romano 8, 17, ce l'avete? E se siamo figli, dite insieme a me, e se siamo figli, si somos hijos, diga, si somos hijos, diga conmigo, si somos hijos. Esto impara, per favore, impara questo, no? Perché il nemico, la tua testa, il problema non è fuori, il problema è dentro. Ricordate che dove sta la libertà? Dove c'è la libertà? All'esterno o all'interno? Il Signore dice dove c'è lo Spirito di Dio, lì c'è la libertà. Perché lo Spirito è il Signore, e dove c'è il Signore lì c'è la libertà. E dove è questa libertà? Nello Spirito. Vuol dire che la libertà di essere un figlio di Dio viene a un grido gigante, viene a un grido, a un'esclamazione che siamo figli di Dio.
Per questo che lo stesso Spirito dice, attesta al nostro spirito che siamo figli di Dio. In altre parole, lo Spirito Santo in noi, amen, attesta alla nostra coscienza, lo dice anche in questo libro Romani, lo dice, amen, e attesta al nostro spirito che siamo figli di Dio. Perché sarà che lo Spirito Santo attesta? Amen, attesta, testimonia al nostro spirito che siamo, al nostro spirito, alla nostra coscienza che siamo figli di Dio. Perché sarà? Avete pensato perché? No? Sapete perché? Perché il sistema, la religione, il nemico, chiamatelo come volete, amen, lui pensa, amen, che tu cresci come un bravo cristiano, un bravo evangelico. Sei evangelico, però come Vangelo hai scappatoia. Come cristiano hai scappatoia, sempre hai da dire mille cose, no? Sempre hai impedimenti, sempre hai dei problemi. Come cristiano tu puoi vivere delle regole, come cristiano evangelico potresti vivere sotto comandamenti, sotto strutture, sotto regole umane, ma come figlio di Dio non si può. Perché come figlio di Dio tu non sei sottomesso a regole umane, le rispetti perché sei della famiglia. Rispetti quando tu vai a una casa e dici guarda, ti danno da mangiare qualcosa che a te non ti piace, però tu come figlio di Dio ti sottometti. L'altra volta leggevo Romani capitolo 13, sottomettetevi, amen, a ogni autorità perché non esiste autorità sino da parte di Dio. Il versetto 5 diceva, no? Che Dio, amen, vuole che i suoi figli non siano sottomessi all'autorità, amen, per temore al castigo, per temore alla punizione. Perché? Per il contrario, dice che noi dobbiamo servire all'autorità e per noi, amen, abbiamo una massima autorità. Amen. Se questo esiste nello terrenale, che nello terrenale le autorità vogliono che l'umanità impari, però l'umanità non imparerà. Perché? Perché abbiamo questi problemi che si chiama peccato, che si chiama regola, che si chiama comandamenti, che si chiama proibisione, che si chiama... Allora il problema dell'essere umano sempre sarà quello. Pertanto l'essere umano avrà bisogno di capire. I cristiani, amen, dovranno imparare a crescere come figli. Per questo dice, amen, versetto 6, e se siamo figli, basico, fondamento, ABC del Vangelo, ascoltate bene, primordiale, molto basico, iniziale, dice, se siamo figli, ascoltate bene, dice, allora funziona la cosa. Perché che funziona? Allora, amen, capirai che sei un erede. E sarà vero questo? Cosa dici tu, John? Ascoltate bene. Ascolta, tu al tuo zio, alla tua zia, ai parenti, agli amici che ti hanno educato, di qualche maniera forse hai cresciuto senza papà e senza mamma, loro ti hanno dato la fiducia, perché? Perché ti hanno cresciuto da piccolo. Succede in tante famiglie questo, no? Per mancanza del papà, mancanza della mamma, come si chiama? Perché sono morti, perché si sono divorziati, e infine, no? Allora, molti sono cresciuti soltanto soltanto con la mamma, no? O sono cresciuti con i zii, con i nonni, no? E abbiamo questo, in questo tempo così, no? I nonni vogliono aiutare la figlia, ok? Importante, però la cosa importante qui è, amen, quando noi cresciamo come figli, quando tu hai al tuo nonno, lo hai come papà, però tu sai che non è il tuo papà, tu non ti vedi come erede. È vero o no? Quando tu hai il tuo zio, perché non hai avuto il papà e mamma, amen, e stai vivendo come il zio, amen, quando il zio se va al mercato, lo zio se va al mercato, ti vuole bene. Però se lo zio, i loro due, papà e mamma, che sono i tuoi zii, vanno al mercato, mi ricordo, amen, che vanno a comprare degli scarpi, vanno a comprare dei pantaloni, loro hanno 3 figli, ti hanno a te adottato, però sempre c'è un problema. Qual è il problema? Che i figli ti reclamano, gli altri figli veri di papà e mamma, e dicono, ma tu non sei erede, tu non sei di casa, tu sei sei un familiare, no? Però tu, allora, e quando c'è la ripartizione della eredità, ascoltate bene, i figli, in tutto il mondo succede questo, la gelosia, l'invidia, i figli veri di papà e mamma dicono, non deve ereditare il mio cugino, non può, perché se anche è vero che è cresciuto qui, ma l'eredità non gli corrisponde. E anzi, quello, il figlio, se lo ha cresciuto il suo zio, lo ha cresciuto la sua zia, si sente incapace, senza autorità, sapendo che lui ha dei figli, che sono i suoi cugini in questo caso, lui dice, a me vuole reclamare eredità.
perché ti senti senza diritto, o non è così? Ti senti senza autorità. Come devo reclamare se sono l'eredità? Amen. E per, come si chiama, sono per i figli amen, dei miei sì, una cosa normale. Per questo che vi dicono, nessuno può sentirsi erede. Dice qui, ripetiamo questo verso. Questo verso è un versetto potente. Amen. Se tu dici, guarda, questo lo sta insegnando il pastore, ma ti sto insegnando lo che dice la Bibbia. E qui si tratta di accomodare, associare lo spirituale con lo spirituale. Quando tu diventi forte, quando tu diventi più cosciente, quando tu diventi più, amen, ti senti eredi, ti senti che tutte le cose, amen, ti appartengono. Amen. Quando tu ti senti, amen, in fede, dici no, è vero che sto passando dei problemi, però il mio padre non mi ha lasciato. Quando tu prendi autorità, quando tu cominci a dire questo mi appartiene, amen, e sei un violento. Per questo che la Bibbia dice che il regno dei cieli soffre violenza. Però sono chi sono quelli che, amen, prendono il regno? Chi sono quelli che, amen, sfidano? I violenti. E chi sono i violenti? I figli che hanno capito. Sai perché? Ascoltate bene. E questo nella vita naturale esiste anche. Amen, sì, esiste. Al mio fratello mi ricordo anni fa, quando le avevano tolto una casa dove abitavano i miei genitori, tutti lottavamo per la casa, Rosetta, tutti. Eravamo pronti a picchiare, eravamo pronti a lottare. Mi ricordo che io ero qui in Europa, qui in Italia, i fratelli, l'altro minorenne ha preso un palo, altri hanno preso la pistola. Dice, questo è mio, è mio. Chi ti dà questa autorità? Se anche se era perso per situazioni diverse, chi ti dà questa autorità? Chi ti dà questo diritto? Perché il figlio del figlio prodigo, amen, che è rimasto in casa, non viveva come figlio, perché lui mai si è sentito figlio. E invece l'altro, che noi le chiamiamo il figlio prodigo, il corrotto, quello che si è corrotto, quello che è andato di casa, fatto abbandonato, la famiglia è andata a disperdersi tutto il denaro, la sua vita è andata in crisi, ha perso tutto. Quando torna, lui stesso dice, e comincia a vedere la cosa diversa, dice, e quando è arrivato a mangiare, a me quello che mangiano i mangiali, quel mangiare che loro lo detestano, lui ha detto, mamma mia, quanta servitù c'è in casa mia e e loro mangiano bene. E dice, io non merito essere un figlio, perché ho tradito il mio padre, le ho dato le spalle, ho disperso, sono il peggiore, sono il più grande peccatore. Lui dice, io andrò e le dirò, Padre mio, perdonami, io non sono degno di essere chiamato tuo figlio. Wow! Siete qui, no? Che cosa stai dicendo? Lui dice, no, io non sono essere chiamato, come si chiama, cristiano. No, lui capisce in una situazione di crisi, quando torna in sé, che come figlio di Dio aveva tutto, però non lo aveva, ancora non era inteso nella sua testa. No? Ha dovuto provare, e non è necessario provare e stare, amen, come lui. No, per questo che il Signore ci parla e ci sta dicendo, oh, io voglio evitarti questi problemi. Però quando lui torna, lui dice, le dirò, Padre, non sono degno di essere chiamato tuo figlio. Tremendo quello, non sono degno. Vuol dire, ascoltate, cosa avesse successo se il padre le avesse detto, è vero. Cosa avrebbe successo se il padre le avesse detto al figlio prodigo, è vero che tu non sei degno di essere chiamato figlio? Cosa le avrebbe caduto? Perché lui voleva farmi della servitù, e lui poteva, perché anche come servitù aveva, come si chiama, lui dice stesso, guarda, la servitù mangia bene, sta bene, e come si chiama, se la servitù mangia, come si chiama, mangia bene, quando sarà più i figli di Dio? E questo è importante. Quando torna, già noi sappiamo la storia, uno lontano torna e l'altro che è in casa, perché ti dico, no? Lui era evangelico, io lo chiamo che era cattolico, che era protestante, che era cristiano. Quanti anni? 30 anni, 40 anni nella casa del Signore, tra virgolette. E lui dice,
e quando viene come si chiama, il padre lo abbraccia, lo bacia, le dà un anello nuovo, le dà vestito nuovo, dice questo è il mio figlio, era morto in delitti e peccati, adesso ha risorto, ha una nuova vita, ha capito il suo destino adesso, intende che cosa, che anche ha sofferto, ha fatto, però capisce che questo qua non è uno che non ha un padre. E quando torna, e voi sappiamo la storia, le fa il meglio mangiare. A me l'interrogante dell'altro figlio, che era rimasto in casa, dice a questo che era perso, parlando del suo fratello minorenne, e tu le hai fatto il miglior mangiare, a me che ti servo, che sono 30, 40 anni, 50 anni, terza generazione, a me non mi hai fatto neanche un capretto. E il padre le dice, però figlio mio, tu sapevi, questo è il mio figlio che era morto, questo è il mio figlio, già, che era morto, adesso è vivo. Tu sapevi, gli dice, che tutto questo che era qui era tuo. Perché non sei stato, amen, ti hai comportato come un erede? Se qualcuno me lo sta rispondendo, perché non ti sei comportato come un coeredere? Perché non ti sei comportato come un ambasciatore? Perché non ti sei comportato, amen, amen, come tutto quello che sei adesso in me? Perché come figlio, amen, tu hai tutto questo diritto, sei un sacerdote, tutto quello che la Bibbia dice che siamo. Per questo che come si chiama in seconda Corinzi 5, 11 dice, perché a Dio, amen, è consapevole, conoscendo il temore di Dio, amen, dice che Dio sta aspettando che noi siamo, amen, a Dio il problema non sta in Dio, però il problema sta in noi e Dio aspetta che noi coscientemente sappiamo chi siamo per Lui. E quando non lo sappiamo, non possiamo godere la eredità. Non possiamo godere quello che ci appartiene. Abbiamo un sacco di dubbi. E come siamo un sacco di dubbi, che si siamo o non siamo, no? Allora non possiamo, come si chiama, amen, l'eredità, tutto quello che ci corrisponde, non siamo violenti. Non perché non lo vogliamo essere, però se non capiamo chi siamo, amen, come figli di Dio, allora non ci viene questa forza, non ci viene questa potenza dello Spirito. Per questo versetto 16, 17, imparalo. Amen, che questa sera, amen, che quando sei a letto, dile, Signore, insegnami, aprimi la testa. Amen, questo hardis, rinnovalo, no? Perché lo dice, se siamo figli, dite insieme a me, se siamo figli, allora, se siamo figli, siamo anche eredi. Ossia, se non siamo figli, non siamo eredi. Siete qui, no? Se non siamo figli, non siamo coerederi. Se non siamo figli, non siamo ambasciatori. Se non siamo figli, allora, dove è il segreto? Quello fondamentale, quello basico, qual è la vicina del Vangelo? Capire, amen, che siamo figli di Dio. In altre parole, e perché? Perché questa è una lezione, lo abbiamo letto in Efesini, adesso ancora andiamo là, già. Amen, questo è stato il disegno di Dio prima che il mondo fosse. Wow, potente il Signore. Torniamo a Efesini capitolo 1 e capiamo questo versetto 5, per favore. Leggo il versetto 4 sempre, e in Lui ci ha eletti prima della creazione del mondo, perché fossimo santi e irreprensibili dinanzi a Lui, avendoci predestinati nel suo amore, dite insieme a me, nel suo amore. Wow, o sea, vuol dire che l'essere figlio di Dio è nel suo amore. Siendo predestinato nel suo amore, il disegno è stato nel suo amore. Questo è importante, no? Perché alle volte noi vogliamo essere, sapete qual è il problema più grande che esiste nella cristianità? Che vogliamo essere più cristiani, vogliamo avere tutti i titoli, no? Pastori, i leader, i reverendo, vogliamo avere tutti i titoli in grandezza quando non facciamo lo più grande che è l'essere un figlio. Prima siamo figli e poi sarai un buon pastore. Però se non sei un buon figlio, come sarai un buon pastore? Non si può. Non come sarai un buon leader. Come sarai? Non è possibile. Per questo che abbiamo tanti con tanti titoli, però non si vive. Amen. Perché quando tu sei figlio e vivi come un figlio, vuol dire che capisci le altre situazioni, le altre funzioni che hai. Però se non sei come
vive come un figlio, c'è il problema grande, che non puoi godere nemmeno la salvezza, non puoi godere, amen, la tua eredità, non puoi godere perché sempre sentirai che quello va bene all'altro, se lo merita, tutti se lo meritano. E troviamo un sacco di persone che pensano che non se lo meritano. No, perché se non si vedono nei figli, non si vedranno, no, che lo meritano. E quando dico se lo meritano, amen, alle volte confondiamo la parola umiltà. Io non me lo merito, pastore. Io non me lo merito, questo non è per me, questo è troppo. E anche peggio, ho sentito persone che dicono: Signore, non darmi niente, io soltanto voglio a te. Capisco l'ignoranza alle volte, però dice: no, se tu sei il mio figlio, sei il mio erede. Così devi pensare. Se sei il mio figlio, sei il mio coerede. Se sei il mio figlio, sei il mio sacerdote. Allora, il problema grande è che noi vogliamo combinare tante frasi che diciamo per convincerle a noi che siamo così umili al dire quello che siamo. E alle volte quando andiamo a pregare, per questo quando uno prega, a me alle volte dico: non chiudete gli occhi alcuni, perché quando chiudono gli occhi si lasciano andare nel sentimento, nell'emozione e non nello spirito, e cominciano a vedersi come ridicole cose, come persone del terzo grado, del quinto grado. Alle volte abbiamo preghiere anche come il figlio prodigo: io non sono degno del tuo figlio, a me no, non me lo merito. Non sto parlando di orgoglio, sto parlando di un'umiltà falsa, un'umiltà che si nasconde nell'ego, che si nasconde, sapete cosa? Nella giustizia dell'uomo. E la giustizia di Dio è diversa. Amen. Se tu sei figlio di Dio, allora tu sei la giustizia di Dio in Lui qui nella terra. Però, amen, sei eredi, sai che questo ti appartiene, questo è tuo. Tu lotti come un figlio, ti converte in un violento, spiritualmente parlando. Siete qui, no? Però se tu non ti vedi come figlio, ti vedi come un cristiano, ti vedi come un evangelico, questi sono problemi che questa generazione sta confrontando. Identità, il secolo XXI, la identità, mamma mia, questa generazione sta soffrendo. Amen. Amen. E ti voglio dire una cosa, per questo che, come si chiama? Prima Giovanni, lo leggiamo oggi anche, là, torniamo già, capitolo 3, ascoltate bene. Dice, alcuni mi hanno detto: pastore, amen, io voglio sentire l'amore di Dio, io voglio capire quanto Dio mi ama. Se tu prima non capisci che sei un figlio, non capirai, perché che tu sei stato chiamato figlio di Dio, è stato nel suo amore, in suo disegno con amore. Amen. Se non ti avessi messo un altro nome, io voglio che lei sia la mia leader. Io voglio che lei sia il mio, come si chiama? Il mio partner. Io voglio che sia il mio staff. Io voglio che sia il mio ministro. Però prima di essere ministro, prima sei figlio. Se sei figlio, allora sarai un buon ministro competente. Se non sei un figlio, per questo che l'incompetenza non viene perché sei cattiva persona, non è perché sempre non capisci la tua identità. Sto finendo. Una qualcosa in più. Capitolo 3, prima di Giovanni. Vedete qua, ascoltate bene, questo vedere non è un vedere umano, un vedere con ragionamento. Vedete quale amore ci ha manifestato il Padre. Ce l'avete? Prima Giovanni capitolo, vedete quale, quanto, quantità, perché l'amore di Dio va di aumento in aumento. E l'amore di Dio, ascolta, dice che supera ogni conoscenza umana, ogni sentimento umano. Paolo pregava in altra parte che noi siamo riempiti dell'amore di Dio che sorpassa, amen, alla conoscenza umana. Che quando siamo, amen, pieno dell'amore di Dio, allora per essere pieno dell'amore di Dio, che cosa? Dobbiamo sapere chi siamo. E lo sta dicendo qui in questo verso. Dice: vedete quale l'amore ci ha manifestato il Padre. E come ce l'ha manifestato? Come? Dandoci di essere chiamati figli di Dio. Wow. A noi sarebbe ideale che un'altra cosa ci dica qui, no? Perché noi aspettavamo, umanamente parlando, sapete qual è l'amore che ci ha dato il Padre? Sì. In che cosa? In che Lui ti ha dato, che ne so, una macchina, che ti ha dato, che ne so, ti ha dato tutta la terra per te. Non funziona. La terra ti appartiene a noi, perché è stata creata la terra per i figli di Dio. Siete qui, no? Quando Gesù viene dice, ascolta, e dice: nessuno voleva toccare il giorno del sabato perché era così sacro.
Loro lo avevano fatto diventare sacro perché nelle loro condizioni spirituali, morali e anche, amen, come si chiama, decadute spirituali, perché il Signore sapeva che la religione le aveva accecato le loro menti. Gesù arriva e le dice: venite da me tutti quelli che siete stanchi, tutti quelli che siete travagliati. E una delle cose perché sono stati travagliati e stanchi era il giorno sabato, che era il giorno più sacro che lo avevano fatto così sacro. Tanto era sacro, ascoltate bene, che si vedevano a uno, come l'hanno trovato, amen, c'era una figlia di Abramo che era tutta, amen, incorvata, era tutta, amen, aveva bisogno di aiuto, nessuno aiutava, nessuno faceva niente. A uno lo avevano preso, amen, ricordava a un giudeo nelle strade, dice la parola del Signore, Luca, sono venuti i ladri, l'hanno colpito, lo hanno saccheggiato e lo hanno lasciato un po' moribondo, tutto insanguinato. Passa il sacerdote, però il sacerdote dice: il giorno del sabato è il giorno sacro, è dedicato al Signore, io non posso neanche guardare, neanche toccarlo, nemmeno aiutarlo. Passava dritto. Passa il levita, lo stesso. Però poi passa il buon samaritano, ya sappiamo le storie, e si ferma, scende, lo aiuta, passa olio, le cura le sue ferite. E Gesù lancia la domanda e dice: vi faccio una domanda, il sabato è maggiore che l'uomo? Amen? O l'uomo è più grande che il sabato? In altre parole, ti ripeto questa domanda, dice: il sabato è stato fatto a causa dell'uomo o l'uomo è stato fatto a causa del giorno sabato? E loro dicevano: noi siamo stati creati per causa del sabato, perché loro pensavano, dice, no? E dice, era purtroppo, amen, tutta questa creazione è stata fatta per chi? Per noi. E lo dice, non avete letto la Bibbia? Il Signore, una volta che ha fatto il tutto, le ha detto il versetto, ha detto ai nostri primi genitori: godete, amen, amministrate la terra, lavorate la terra, proteggete la terra. Ma noi sappiamo che questo non si può fare se non l'aveva fatto, perché? Per i suoi figli, per la sua creazione. Vuol dire che non possiamo pensare che ci sia qualcosa di più alto. Amen. E purtroppo le persone fanno il giorno più alto che lo stesso uomo, però lo più alto che esiste nella terra è la creazione di Dio. E ya non sto parlando della Adamica, Rosita, ya non sto parlando di quelli che sono stati creati, amen, per lo Spirito. Quelli che sono, e ripeto questo versetto, dice: guardate, dice, vedete quale amore ci ha manifestato il Padre, dandoci di essere chiamati figli di Dio. Se noi capiamo, Monica, se noi capiamo, come vogliamo capire l'amore di Dio? Come vogliamo che si sia rivelato? Quando capiamo che, amen, che siamo stati chiamati figli di Dio. Vuol dire che cosa? Che io devo, che cosa devo? Lo devo intendere. Io devo allora meditarlo. Amen. Quando io capisco di questa maniera, è l'amore del Signore, come dice qui, tu lo capirai. Vedete qual è stato l'amore del Padre per essere chiamati figli di Dio. Vuol dire che mentre che non capiamo questo, possiamo passare un secolo, 20, 30 anni e non capiamo quello chi siamo nel Signore, e non ci vediamo come i Suoi figli. Avremo questo problema, non soltanto di identità, sino che non potremo godere la funzione, non possiamo godere la nostra eredità, un chiamato, un'elezione, non la possiamo godere. Perché? Perché già tutti veniamo di tante sofferenze, tutti veniamo di una situazione per causa del peccato, della malvagità, della religione, del sistema, della cultura. Tutti noi veniamo sotto attacco, e quando veniamo direttamente, veniamo al Vangelo, ora il Signore si rivela nella nostra vita, l'attacco è imminente. Per questo che lo stesso nemico, lo stesso diavolo le aveva detto a Gesù: se tu sei figlio di Dio, ti ricordate, no? Se tu sei figlio di Dio, guarda, amen, confonde la crisi, hai fame, vabbè, se sei figlio di Dio, dimostrami che, amen, che l'essere un figlio di Dio non vuol dire passare fame. 40 giorni non aveva mangiato, lui dice: dimostrami. Io lo sto parafraseando. E Gesù poteva convertire le pietre in pane, però no. Perché? Sapete perché, no?
Perché l'essere figli di Dio non si deve confondere con le cose terrenali. Vuol dire questo, perché noi abbiamo la mentalità, non funziona questo, non funziona questo apparato, non c'è il frigo non c'è neanche un'arancia per mangiare, non c'è mangiare. La gente, per questo che abbiamo una generazione schiava e una mentalità pensando che per essere figli di Dio non vuol dire che non possiamo passare fame. Noi combiniamo le cose. Le dice, lo porta al monte più alto, leggete Luca capitolo 4, e dice che Satana le dice a Gesù: se tu sei figlio di Dio, ti dico una cosa, tu sei figlio di Dio, io ti do tutti questi regni. ¿Sabe che cosa le stava mostrando Rosita? Le stava mostrando il regno politico, il regno, vuol dire tutti i regni di questo mondo, le stava dimostrando. Mondo significa cosmo. Le stava dicendo: in tutti questi sistemi io ti metto dentro. Sapete che vuol dire? Ti darò un'intelligenza superiore. Leggevo la storia in questi giorni di Elon Musk, no? Si chiama così. E lui non si vuole, per dire, poco parla della sua vita privata. Ti voglio dire questo. Già, no, amen. C'è l'ultima figlia che, come si chiama? È una trans. Odia al padre in una maniera tale, è vero, no? Perché praticamente anche lui l'ha diseredata. Già, no? Ti voglio fare capire. Amen. E questo è importante capire questo. Il figlio trans, sì, no? Però a parte di quello, né altri figli con la prima. Allora, nessuno sapeva la sua storia. Però quando tu parli della gente negli Stati Uniti, adesso ha un po' di problema che trovano adesso, perché praticamente Elon Musk si sta separando. In un cervello abbiamo la Tesla, abbiamo tutte, hermano, nel mondo robotico, nel mondo, e si dice che della sua no, de piccolino, lui era diverso, sempre in solitudine, non si poteva associare alle persone, sempre stava come che, no, aveva tanti problemi nelle scuole. Amen. E questo, per conoscere un bambino autista, ci sono diversi sintomi che adesso già ha sviluppato la scienza, e ci saranno ancora di più. Però in quel tempo lì non si poteva riconoscere ai bambini autisti. Ascoltate bene, oggi come oggi già si sta riconoscendo che ancora ci vorrà ancora che la scienza aumenti. Però quello che ti voglio dire adesso, uno dei sintomi è che lui ha problemi in relazionarsi, ha problemi di avvicinarsi alle persone, come che mancanza di identità. Però ti voglio dire una cosa: se anche lui era autista da molto piccolo, la domanda è: perché oggi come oggi è per noi, umanamente parlando, per il mondo, è un cervellone, o non è così? È un cervello che lo stesso Putin le ha detto in questi giorni: sai cosa? Se ti cacciano via, io ti ricevo qua, no, ti do asilo, no? Perché guarda, io ti voglio dire questo, no? La Bibbia dice che quando noi, ascolta bene, poi alla fine lo cantiamo, il Salmo 8 dice: della bocca, ricordate? Della bocca dei bambini e di quelli che lattano, tu hai creato che cosa? Tutta la creazione le fortezze. Vuol dire che, ascoltate bene, per noi tutto questo è una meraviglia, no? Wow, oh, internet, TikTok e l'avanzamento, mamma mia, oggi come oggi. Però ti voglio dire che questo è soltanto l'inizio dello che si sta vedendo. Amen. Però quello che sta per venire è 10 volte ancora di quello che non abbiamo visto. Perché ti sto dicendo questo? Perché sarà per qualcosa, no? Sarà per qualcosa. Vuol dire che si dei piccoli, per questo che Gesù ci diceva, non so se vi ricordate, diceva: se voi non tornate a essere bambini, non potete godere il regno di Dio. Quando noi abbiamo perduto la nostra fanciullità, quando abbiamo perduto la nostra niñez, che chiamiamo in spagnolo, quando l'abbiamo perso? Il mondo ci ha trattato male, a me le sofferenze, i divorzi, diverse situazioni, i vizi, la vita, no? Io capisco, veniamo da un mondo perso, però la domanda è questa: quando noi, y forse
amen, i nostri genitori non hanno voluto. Io so che un genitore lotta per i suoi figli, soprattutto la mamma lotta per i suoi figli perché vuole che i figli siano migliori, e questo qualcosa è normale. L'ho visto nella mia famiglia, nella mia madre, l'ho vista come poteva, amen, stare fino alle 2 al 3 del mattino pregando, stando lì, contribuendo perché questa grazia sempre sia in casa nostra. Se anche noi eravamo separati, eravamo abbandonato il Vangelo, però sempre era lì. Perché ti voglio dire questo? Perché finisco. Perché quando il figlio, quando il piccolo perde identità, domani sai cosa fanno? Io mi sono in questi giorni, non so se sapevate, tutti questi aerei che sono andati là in Gaza, che ha mandato i cinesi, no? Con Jinping, non so, circa 1000 aerei, a parte di mangiare quello che mandavano. Io mi sono rimasto così. Una ragazza di 22 anni dirigendo tutta la flotta. Dove, allora domanda, quando noi dei bambini abbiamo cresciuto, i colpi della vita ci hanno dato duro, e adesso ci costa. Sapete, quando sto parlando dei bambini, amen, il bambino perdona, litiga con qualunque persona, si è dimenticato, non può guardare l'odio, non può guardare il rancore, non può, è genuino, è sincero, è trasparente. Quando noi abbiamo perso questo, Gesù sta dicendo: Dio, voglio che tu torni all'onestà, voglio che torni alla trasparenza, voglio che torni a essere un bambino, se no non puoi godere. E soltanto questo lo fanno, sapete chi? I figli. E il figlio può godere, Monica, e il figlio sì, e quelli che non, amen. Ascoltate, e molti di noi che siamo figli, alle volte vogliamo essere più cristiani che figli. Io conosco un sacco di cristiani che sono incapaci di perdonare, incapaci di, amen, di passare per alto un'offerta. Però io conosco gente che alle volte non hanno un grande titolo, però quando crescono come figli, questo è il frutto che ha bisogno questa terra. Questa terra, e sapete, la terra, Romani capitolo 8, non lo leggo già, dice che la terra stessa è stata sottomessa a schiavitù, non per causa della terra, sino per causa dell'uomo. Però dice, la terra sta, la creazione. Domanda, dove è la creazione? Ho letto Romani capitolo 8. Dove siamo noi? Dove stiamo abitando? Nella creazione. Dove siamo? In Italia. Altri sono negli Stati Uniti, altri sono in Inghilterra, altri sono in Europa. Dove è la creazione? Qui dove siamo. E dice che la creazione stessa sta aspettando. Sai cosa sta aspettando? La manifestazione gloriosa dei figli di Dio. Ascoltate bene, non sta parlando della seconda venuta di Cristo, leggetelo bene. La terra sta aspettando dopo la croce, dopo quello che Cristo ha fatto nella croce con la sua morte, perché i figli di Dio, amen, per diventare figlio, la prima cosa che è successo è che sono morti con Cristo. Hanno risorto con Cristo e sono seduti con Cristo. Amen, e se questa è una rivelazione per i figli, possono godere la sua realtà dei figli. Se no, ti voglio dire, oggi sarai, domani non sarai. E l'attacco sarà di continuo. Qualcuno mi ha detto: pastore, non basta sapere che sono figlio di Dio. No, sapete perché? Perché questo è il più grande attacco che hai tutti i giorni. Per questo che lo Spirito Santo, Romani 8, capitolo 8 dice, e lo Spirito Santo ci rende testimonianza che siamo figli di Dio. Secondo Corinzi 5, 11 dice, e Dio aspetta che noi, amen, lo siamo nella nostra coscienza. Perché se prima siamo figli, allora siamo eredi. Se prima siamo figli, siamo ministri competenti. Se non siamo figli, tutto quello che facciamo, amen, sarà un po' emozionale. Amen. E spero che capisca questo messaggio. Preghiamo, Signore, ti ringraziamo. Preghiamo per questa parola che
nel tuo spirito possa causare, possa, amen, trascinare, portarti, amen, a ogni cosa che si innalza contro questa conoscenza. Sapete che lo stesso, amen, il problema non è fuori in te stesso, che loti, amen, perché tu preferisci, io preferisco nella mia natura essere essere figlio alla mia maniera. Amen. Non si tratta di essere la tua maniera. Se fosse la tua maniera, allora tutti possiamo fare la nostra maniera. Però come la nostra maniera non funziona, allora amen, se siamo figli, tu non sei figlio perché ti comporti bene, non sei figlio perché sei bravo, non sei figlio perché hai dei doni, non sei figlio perché hai soldi e non li hai, non sei figlio, no, perché fai buone opere. E questa è una cosa importante. Siamo figli, amen, e questo lo dobbiamo capire. E quando arriviamo piano piano a questa conoscenza, ti voglio dire, amen, che tu non avrai bisogno che qualcuno ti stia dietro. Nessuno ti deve stare dietro. Perché? Perché tu hai lo spirito del figlio, perché tu Dio non ci ha dato, dice, lo spirito di schiavitù, lo spirito di temore, sino dice che ci ha dato lo spirito del suo figlio, perché la nostra relazione dica che noi diciamo Abba Padre. Abba Padre vuol dire, amen, che cosa vuol dire? È una fiducia grande dire papà. Quando il bambino cresce, le prime parole che impara, papà. E quando dice papà, sta dicendo, si le stai cambiando, no? Le stai dando di mangiare, le stai dando il latte, lo stai pulendo a mano delle sporcizia. Lui dice papà, papà, perché? Perché quando ti sta dicendo papà, ti sta dando grazie per pulirlo, grazie per ti dando il latte, grazie. Vuol dire che la parola papà rinchiude tutto. Per questo dice che noi gridiamo e diciamo Abba Padre, vuol dire papà, papito, papino. Signore, ti ringraziamo in questa fiducia, in questo grande amore nel quale siamo stati chiamati figli tuoi, Signore, predestinati prima che il mondo fosse, amen, e disegnati nel tuo amore per essere figli tuoi qui in questa terra, Signore. No, Signore, prima figli, dopo saremo cristiani, dopo saremo evangelici, dopo saremo quello che saremo. Però, Signore, il mondo sta cambiando. Tu non hai cambiato mai con la tua parola, perché la tua parola ci insegna, ci porta, Signore, come figli di Dio a riconoscere, Signore, in questa pienezza, perché dove noi, Signore, tutto quello che abbiamo ricevuto di te è per sempre, Signore, la nostra relazione, la nostra intimità, amen, la nostra comunione sia di aumento in aumento, perché siamo figli. Signore, nel nome di Gesù, en el nombre de Cristo Jesús, gracias por este tiempo, porque sabemos que lo que tú nos has dado es lo más grande, son tesoros, tú lo has dicho, tesoros, que muchas veces no los consideramos. Perdónanos porque a veces lo vemos como poca cosa. Ser hijo de Dios es poca cosa. Y aunque ya porque el enemigo mismo, nuestra mente mismo ya nos bombardeó desde hace tiempo. Amén. Así que tú, hijo de Dios, así que tú eres, entonces, Señor, por eso podamos hablarle a nuestra alma y decirle que somos hijos, a pesar que cometemos errores, a pesar que estamos, amén, que nosotros día a día crezcamos en esta, Señor, y que nuestra relación contigo mejorará, nuestra intimidad mejorará, Señor. Y veremos los grandes resultados cuando estemos en la recámara secreta, donde estemos, podemos manifestar esto en público sin problema, Señor, con una seguridad, con una convicción de lo que somos en ti. El mundo, Señor, tendremos aflicciones, tú lo has dicho. Que, Señor, en el mundo, Señor, tendremos, aleluya, se va a presentar lo alto, lo bajo, va a haber mucha guerra, Señor, mucho ataque y sobre todo contra tus hijos, Señor. Padre, por eso que hay muchos que se han desanimado, muchos que se han dejado minar sus mentes, muchos que se han dejado trascinar, Señor, aleluya, por sentimientos ocultos que no han podido manejarlo, de culpa, de condenación, Señor, de falta de identidad que ha creado todo eso, Señor, en el nombre de Cristo Jesús. Por eso toda conciencia debilitada, toda conciencia, Señor, que de alguna manera, Señor, amén, ha vivido en condenación por tanto tiempo, y cuando escucha esta palabra, Señor, no la recibe, porque no la acepta, Señor, en su razonamiento,
Porque en el nombre de Cristo desbarata todo poder de las tinieblas. Porque aquí no se trata de justicia de hombres, ni justicias humanas. No se trata de los méritos nuestros. Se trata de tu justicia. Por eso que en tu justicia, ahora somos tu justicia de Dios en ti, porque somos tus hijos. Y para esto han aparecido los hijos de Dios, para deshacer todas las obras del diablo. Y toda obra del diablo será deshecha por tus hijos. Primeramente en nosotros y en todos los que nos rodean, Señor. En el nombre de Cristo Jesús. Gracias. Amén. Y amén. Gracias por este tiempo. Señora, llévanos a nuestras casas y a donde estamos yendo, Señor. En el nombre de Cristo. Amén. Salúdense.